È il fenomeno dell'acqua alta che colpisce Venezia. I turisti sembrano divertiti, ma forse per chi deve lavorare non è così divertente. Ma non siamo a Venezia per parlare di questo, ma per ricordare il voto del 22 ottobre sull'autonomia. Un voto che qualcuno ha detto essere di tutti, non un voto politico. Ma per capirne di più, seguite il nostro speciale. Lei cosa vota? Io voto sì. E convintamente per la mia storia personale e politica e per la netta convinzione che nel nostro territorio deve rimanere quello che viene prodotto. Sono perfettamente cosciente che con questo referendum non risolviamo questo problema, ma chiediamo al popolo veneto di esprimersi affinché questo possa accadere. Perché sì? Io voto sì perché al di là delle risorse economiche c'è anche un aspetto culturale, storico e politico che ci porta a pensare che la nostra regione deve essere autonoma, deve costituirsi, deve dare un proprio indirizzo e un proprio futuro. Perché assolutamente in questo modo siamo sudditi di Roma, lo si vede in molte delle iniziative politiche che sta facendo il governo centrale e non riusciamo ad autodeterminarsi in determinate materie come può essere la sanità, ma come può essere anche la risorsa territorio e quant'altro. I veneti andranno a votare? Io credo proprio di sì, perché è un referendum che interessa loro per dare un futuro alla nostra terra e ai nostri figli, e se non diamo un futuro ai nostri figli e alla nostra terra non c'è modo di dare una prospettiva. La prospettiva della nostra terra parte dal principio che siamo gente laboriosa, che lavora da mattina a sera, ed è giusto che tutto quello che viene prodotto rimanga nel nostro territorio per creare un futuro. Io ho anche un'esperienza parlamentare e da quando ho vissuto quell'esperienza parlamentare sono sempre più convinta che bisogna staccarsi da una realtà che tenta di monopolizzare il nostro territorio per far sì che gli utili vengano distribuiti in altre parti. Assolutamente ci sarà una sussidiarietà, assolutamente ci sarà una collaborazione, ma deve essere chiaro che il nostro territorio deve essere rispettato per le proprie radici e per la propria storia e per il proprio lavoro. Quindi partendo da questa concezione del rispetto dei veneti, io vi invito e vi chiedo di votare sì per rispetto verso se stessi e per i nostri figli. E dopo? Dopo sicuramente il giorno dopo è corretto dire che non cambierà nulla, perché bisogna partire da una trattativa come prevede la Costituzione, cosa che non è partita, e l'unico rimpianto e la cosa che critico al governatore attuale è quello di non aver fatto partire una trattativa e di aversi tenuto l'asso del referendum una volta a trattativa avanzata, quando si vedeva che aveva parecchi problemi. Questa è una critica che faccio, ma sul principio e sulla questione autonomia non metto nessun dubbio. Dopodiché io credo che ci sarà modo di vedere come procede la trattativa, quindi avranno responsabilità chi ci sta governando a livello regionale e a livello nazionale di dare una risposta a un territorio che ha tutto il diritto di autodeterminarsi come lo prevede la Costituzione. Quindi da qua partirà un rapporto di lealtà e forse anche di credibilità per la politica, di fare in modo che non si dica oggi una cosa e domani ne avvenga un'altra. Tutte le forze politiche, bene o male, sono schierate per il sì, e quindi dico bene o male perché qualche partito non si sa bene da che parte sia. Noi siamo schierati per il sì e convintamente voteremo sì in questo referendum e faremo votare sì. Nel mio territorio mi sto spendendo per una campagna volta alla tutela e alla promozione di questo referendum, che deve avvenire al 22 dalle 7 alle 23. Vi invito ad andare a votare e a spendere il vostro tempo, quei 10 minuti necessari per svoltare pagina anche nella nostra storia. Ma io sicuramente, senza nessun dubbio, voto sì, perché è una data storica, è un passaggio epocale,
la prima volta che succede nel nostro paese che un popolo sia chiamato per esprimersi rispetto a una problematica di questo tipo, ossia avere più autonomia, e quindi più autonomia vuol dire più competenze, vuol dire più risorse, e credo che sia un passaggio a cui tutti i veneti non possono mancare, perché ripeto è un passaggio epocale, passa oggi e mai più, quindi il giorno dopo non è che possiamo rincorrerlo o pensare che ci sia un'altra possibilità. Perché sì? È molto facile perché sì, perché noi abbiamo oggi un residuo fiscale, ossia la parte tra quello che diamo allo Stato in termini di tassazione e quant'altro e quanto riceviamo in termini di servizio, un differenziale di 15 miliardi. Questi 15 miliardi vuol dire 3 miliardi e 100 a persona in Veneto. Se noi avessimo queste risorse sapremmo come spenderli, perché abbiamo dimostrato di essere una regione virtuosa, abbiamo dimostrato che la filiera degli enti locali, quindi comuni, provincia, regioni, insomma sanno spendere bene i soldi, sanno dare i servizi ai cittadini, e quindi avendo più risorse potremmo avere quindi più servizi per la cittadinanza e più competenze. Infatti noi chiediamo la totalità delle competenze, sia quelle che oggi sono in concorrenza sia quelle che sono specifiche e direttamente dello Stato. Saremo in grado di gestirle in piena autonomia. I veneti andranno a votare? I veneti devono andare a votare, non è i veneti andranno a votare, i veneti devono andare a votare se hanno a cuore il proprio territorio, il proprio paese, la propria storia, la propria tradizione, ma soprattutto se vogliono avere più servizi, vogliono avere più qualità della vita, vogliono avere delle possibilità in più. È inutile che noi continuiamo a dire vorremmo essere come il Trentino, vorremmo essere come Bolzano, vorremmo essere come il Friuli Venezia Giulia, e poi nel momento in cui abbiamo questa possibilità e quindi di dare un messaggio forte e importante, perché il voto del 22 è un messaggio forte e importante, ed è importante quindi l'affluenza alle urne e l'adesione, perché solo così potremmo appunto poi andare e iniziare il percorso a livello centrale per quella che è la trattativa vera e propria. E dopo? E dopo cosa succede? Succederà infatti che è giusto che i veneti sappiano che non ci sarà l'autonomia dal giorno dopo, e quindi vuol dire che non ci saranno più risorse dal giorno dopo, ma si inizierà la trattativa col governo, con lo Stato, qualsiasi governo ci sia. Se ci sarà un governo di centrosinistra, con un governo di centrosinistra, se ci sarà un governo di centrodestra, con un governo di centrodestra, perché qualsiasi governo di fronte a un plebiscito, come noi crediamo e speriamo insomma che sia, di affluenza e poi chiaramente rivolta rispetto a una maggiore autonomia del Veneto, non potranno che iniziare il percorso di trattativa e quindi capire quali competenze, quali funzioni e l'equivalente delle risorse. Solo così insomma si potrà iniziare questo percorso, che sarà un percorso lungo, è giusto che i veneti lo sappiano, perché è un percorso che poi avrà un iter legislativa, Camera, Senato, e quindi il giorno dopo insomma non c'è l'autonomia. Questo è giusto che i veneti lo sappiano, però è il momento importante, il momento focale è il referendum, l'adesione al referendum, l'affluenza a questo referendum, perché solo così il presidente della regione del Veneto, insomma, che dovrà andare a trattare, avrà la forza di trattare, perché avrà un bagaglio di voto e di adesione da parte di tutti i veneti, insomma, importante. Ed è per questo che noi continuiamo a dire che è il referendum dei veneti, è il referendum della regione Veneto, indistintamente dai colori politici e partitici. Non ci devono essere distinzioni, perché di fronte alla possibilità di avere più autonomia, che vuol dire più risorse, che vuol dire più servizi per i cittadini, non ci possono essere differenziazioni di nessuna sorta.